del Trittico Vitivinicolo 2020. Nei minuti di attesa ho spiegato un pochettino cos'è questo trittico, ma so che anche il nostro commissario straordinario, l'ingegnere Alberto Negro, al quale cederò subito la parola, spiegherà anche lui velocemente di cosa si tratta. Io lo ripeterò più volte questa mattina, nel senso che chiederò a tutti di essere veramente molto compressi, nel senso che abbiamo voluto mantenere lo stesso programma di tutti gli anni passati, quando questo incontro si teneva in presenza nella cantina di Lonigo, e però lì avevamo più tempo a disposizione, no? Quest'oggi ci siamo dati circa un'ora e mezzo, e mantenendo però una scaletta e soprattutto considerando anche un anno, quello del 2020, davvero del tutto particolare, dove ci saranno un sacco di cose da dire e da commentare. Per cui mi scuso se ripeterò più volte, cerchiamo di essere veramente rapidi nell'esposizione, proprio anche perché poi tutte le slide saranno a disposizione di tutti fin dal primissimo pomeriggio sul sito di Veneto Agricoltura. Io cedo immediatamente la parola all'ingegner Alberto Negro per i saluti iniziali e poi magari vi spiegherò come sarà strutturata la mattinata. Prego, direttore, io lo chiamo ancora direttore, ma prego, commissario, le cedo subito la parola, prego. Grazie Renzo, spero mi sentiate bene. Grazie Mimmo, grazie a Stefano, grazie ad Antonio, a tutti i ragazzi che hanno, di Veneto Agricoltura, che hanno permesso di poter continuare anche in questa situazione di pandemia, di maggior chiusura, i 3 appuntamenti che normalmente vengono fatti ormai da molti anni e sono un punto di riferimento per quanto riguarda la situazione del vitivinicolo veneto, anche se nel secondo appuntamento, quello di agosto, facciamo anche il punto non solo del Veneto, ma delle principali regioni italiane e dei principali produttori europei per quanto riguarda il vino. Oggi si chiude il Trittico 2020, è l'appuntamento con il quale noi diamo i risultati di quelli che sono state le produzioni della vendemmia di quest'anno, e diamo anche una situazione per quanto riguarda gli aspetti dell'economia legati al vino, aggiornati normalmente in questo periodo al mese di settembre. Quindi valutiamo quelli che sono i numeri dell'export e i prezzi di riferimento sia dell'uva che del vino. È un progetto questo che è ormai consolidato da diversi anni, come ho detto prima, si svolge in tre momenti. Al primo momento verso maggio-giugno facciamo un'analisi dello stato fitosanitario delle piante in campo. Nel mese di agosto diamo il via alla vendemmia, diciamo finalizzando anche meglio quelli che sono gli aspetti dell'uva in campagna, e quindi quelle che possono anche essere le previsioni sia in termini quantitativi che in termini qualitativi. E il terzo appuntamento, che riassume normalmente tutto, lo facciamo negli ultimi anni, l'abbiamo fatto nel mese di gennaio presso la cantina di Lonigo. Ringrazio il gruppo Collis per la sua sempre massima disponibilità ad accogliere questo evento. Quest'anno è stato anticipato al 23 di dicembre, come vediamo, e fatto anche in questo modo. Dobbiamo anche abituarci, ormai diciamo che ci siamo anche abituati un po' tutti, che gli incontri di presenza non sono più possibili, almeno in questa situazione, quindi stiamo imparando tutti ad usare questi strumenti nuovi che prima erano solo sporadicamente all'utilizzo. Oggi invece sono uno strumento normale. Fate conto che io ho appena finito di fare i saluti e gli auguri a tutti i miei colleghi e collaboratori.
cosa che prima non si pensava di fare, dirette Facebook, eccetera. Oggi invece si usano questi strumenti. Tornando un attimo al tema di oggi, nei primi dati previsionali alcune indiscrezioni sono già uscite e parliamo di circa 14 milioni di quintali di produzione di uva nel Veneto, circa un milione sopra quello che era l'anno scorso, però sotto rispetto al 2018. Quindi gli anni, come vediamo, possono essere altalenanti, questo dovuto principalmente alla situazione meteorologica come ha avuto sviluppo nel corso dell'anno. La qualità del vino, come diranno poi gli esperti, sembra molto buona e questo ce lo auguriamo tutti perché abbiamo bisogno di riprendere export e di riprendere fiducia nella produzione e nella vendita del vino dopo quelli che sono stati gli stop e le crisi che questa chiusura legata al Covid ha inflitto anche a questo mondo certamente importante del vino italiano. Teniamo presente che il Veneto è la quarta potenza al mondo in termini di export del vino, dopo la Francia, l'Italia e la Spagna c'è il Veneto. Non ho i dati di quest'anno, li ascolteremo con molta attenzione quando se ne parlerà tra poco e quindi siamo tutti effettivamente curiosi di sapere come sta andando e capire come potrà anche andare nel prossimo futuro. Per fare questo ovviamente c'è un team che lavora in maniera molto, molto forte, molto, molto partecipata per riuscire a descriverci qual è la situazione e quindi io vorrei estendere i ringraziamenti che ho fatto prima ai miei diretti collaboratori, estenderli anche a chi oggi ci sta dando supporto, cioè i relatori, a Nicola Barasciuti della Direzione Agroalimentare della Regione Veneto e Luca Furegon di Avepa, che presenteranno il consuntivo della vendemmia 2020 del Veneto, all'avvocato Specchio, Enrico Specchio ed Alessandra Padoan dell'unità operativa Sistema Statistico Regionale della Regione Veneto, che faranno il punto sull'export del vino veneto. Colgo l'occasione per ringraziare e salutare anche Antonella, che negli anni passati ci aveva sempre assistito in questa, con molta professionalità e molta grazia precedentemente all'avvocato Specchio e alla dottoressa Padoan su questi aspetti. Poi ci saranno gli interventi di José Rallo, di Fabrizio Gatto e di Francesco Scarcelli, che ci daranno un attimo il punto per quanto riguarda il mondo del vino. Il primo, José Rallo, consigliere di amministrazione del vice amministratore delegato di Donna Fugata, uno dei nomi certamente più noti e di riferimento della produzione siciliana. Fabrizio Gatto, che è un consulente di importanti aziende vitivinicole, farà il punto sugli orientamenti dei buyer internazionali. Francesco Scarcelli, responsabile del segmento alcolici di Coppa Italia, interverrà attraverso un video registrato che ci ha lasciato nei giorni scorsi. Io chiudo, ci tengo a spendere ancora un minuto del mio tempo a disposizione, lo rubo a voi perché questo è il mio ultimo collegamento per quanto riguarda il trittico, certamente il mio ultimo come commissario direttore di Veneto Agricoltura. Ieri la giunta regionale ha definitivamente nominato dal 1° di gennaio il nuovo direttore commissario di Veneto Agricoltura, il dottor Nicola Dell'Acqua, una persona che conosco e rispetto per la sua grande professionalità e la sua grande volontà nel lavorare. Arriva dalla regione, è stato direttore area e sarà direttore area fino al 31 dicembre dell'area ambiente, quindi è stato l'uomo in questi ultimi 2 anni, da quando ha ricoperto questa posizione, che si è fatto carico di tutti i problemi relativi all'ambiente e alla difesa del suolo. Pensiamo ai problemi di Vaia, pensiamo ai FAS, pensiamo
alle ultime emergenze di poche settimane fa. Quindi è una persona di grandissima esperienza, un amico ed un professionista sicuramente valido. Io lascio questa agenzia che ho preso nel 2016 da un'azienda in liquidazione, Veneto Agricoltura, e da gennaio 2017 l'ho fatto nascere l'agenzia Veneto Agricoltura. Nella sostanza è cambiato l'orientamento che la Giunta ha voluto dare con questa nuova impostazione nell'ente. Dovevo stare 4 anni, alla fine sono stato 4 anni e mezzo. Sono molto soddisfatto del lavoro che ho fatto, ma soprattutto ne esco alla fine molto arricchito delle esperienze che sono riuscito a raccogliere sia da un punto di vista professionale. Io sono un manager che è sempre stato nel mondo del privato, negli ultimi 25 anni ho sempre gestito aziende private, e questa esperienza nel pubblico per me è stata fantastica, anche solo per capire quanto enormemente difficile sia gestire una pubblica amministrazione se la vuoi gestire e da un punto di vista umano, perché ho conosciuto delle persone fantastiche che si sono sempre messe a disposizione, che hanno lavorato come matti, che hanno lavorato in maniera molto attenta e professionale anche in quest'ultimo periodo di Covid, mettendosi a disposizione con i propri strumenti, perché siamo riusciti a far partire il Covid per oltre 200 persone dall'oggi al domani con i loro strumenti. Tutto questo non sarebbe potuto accadere se non ci fosse stata questa grande disponibilità e volontà da parte delle persone. Quindi sono felice di lasciare un ente che ormai è lanciatissimo verso tantissimi progetti, tantissimi traguardi, strutturato con delle grandissime professionalità, e sono contento che tutto questo possa essere gestito dal 1° di gennaio da una persona che stimo moltissimo, che è Nicola Dell'Acqua. Quindi pubblicamente colgo l'occasione per ringraziare tutti i miei colleghi, tutti i miei collaboratori, tutte le 900 persone che oggi fanno parte di Veneto Agricoltura, anche gli ultimi 600 forestali che sono arrivati, perché li ho tutti nel cuore e non mancherò di tornare a incontrarli. Detto questo, lascio la parola, scusami Renzo se sono andato un po' oltre, però ci tenevo in maniera particolare ad esprimere il mio sentimento e il mio ringraziamento verso questo evento di oggi, ma anche ai 4 anni e mezzo di ricchezza che Veneto Agricoltura mi ha dato. Grazie a tutti e auguri di buon Natale e per un sereno 2021 a voi e alle vostre famiglie. Grazie. Grazie direttore. Ci sarebbe stato l'applauso in questo momento se fossimo stati all'Onigo. Grazie per il suo intervento, ma soprattutto grazie per quanto ha fatto per Veneto Agricoltura in questi anni. Grazie ancora davvero di cuore. È entrato anche l'assessore Federico Caner, al quale io cederei immediatamente la parola per il suo intervento di saluti. Assessore, se è in linea e se mi sente, Sì. Grazie. Allora prego. Sì, mi sentite? Sì. Bene, allora innanzitutto buongiorno a tutti, grazie ovviamente per l'invito. Per me è la prima volta ovviamente da neo assessore all'agricoltura che ho l'opportunità, l'occasione di partecipare a questo trittico e quindi è un onore anche da parte mia. Ci penso io, visto che non abbiamo potuto fare un applauso, ma lo facciamo virtuale, a ringraziare il commissario Alberto Negro per tutto il lavoro che ha svolto in questi anni che ha presieduto Veneto Agricoltura. Lo ringrazio veramente molto anche per le parole che ha espresso per il nuovo direttore di Veneto Agricoltura, Nicola Dell'Acqua, che, come ha ricordato lui, è una persona altrettanto preparata come Negro, e quindi lo ringrazio perché le parole che ha detto sono importanti e ci traghettano verso un futuro, verso un lavoro importante che era già stato fatto da Alberto e che ora verrà
continuato da Nicola. Nicola, che conosco bene anch'io personalmente, ne conosco le capacità anche di gestire situazioni difficili. Quindi grazie ad Alberto per tutto il lavoro che ha svolto e per le parole che ha detto, non solo riguardo alla struttura e a tutto ciò che ha fatto fino ad ora, ma anche per le parole di benvenuto nei confronti di un altro grande e importante manager. Detto questo, sapete che io mi trovo ad affrontare, diciamo, per la prima volta queste materie, quelle legate all'agricoltura, anche se, diciamo, ho avuto la possibilità in questi anni già di far parte di questo mondo, soprattutto sul tema della promozione agroalimentare, che faceva già parte delle competenze che io gestivo in qualità di assessore al turismo, e penso che la scelta del presidente Zaia di portare nuovamente questi due settori insieme sotto lo stesso assessorato, e posso anche annunciarvi sotto la stessa area, la grande area regionale che andrà a ricomprendere proprio l'agricoltura, il turismo, e poi avrà la caccia, la pesca, ovviamente, tutti quei settori là, e poi avrà una piccola appendice anche sulla cultura e sullo sport, ma insomma gran parte di questa area è sicuramente rappresentata dal turismo e dall'agricoltura. Secondo me è molto importante, perché significa avere un filo diretto sia, diciamo, dalla parte politica rappresentata dal sottoscritto che gestisce queste due aree, sia da parte del nuovo capo area e dalla nuova struttura regionale che siamo andati a ridelineare. Poi con lo spostamento appunto di Nicola Dell'Acqua in Veneto Agricoltura pensiamo di raccordare molto, ancora di più, il lavoro svolto e che svolgeremo tra Regione e Veneto Agricoltura. Io provengo appunto da un altro settore, quello turistico, ma che ritengo fondamentale, perché uno dei grandi progetti che dovremo insomma sviluppare, e tra l'altro Negro lo ha già fatto e messo in piedi, perché insomma con questo ci siamo anche confrontati con la mia struttura del turismo, penso anche a tutto il tema del Consiglio, no? Della grande progettazione che è stata portata avanti, quindi il collegare l'agricoltura al turismo diventa fondamentale. Basta vedere le difficoltà che abbiamo in questo periodo proprio con la mancanza dei turisti sul nostro territorio. Questa è una regione che fa 70 milioni di presenze turistiche e 50 di stranieri, cosa ha significato anche per il mondo dell'agricoltura nella vendita dei prodotti DOP, IGP, DOC e DOCG. Pensiamo a tutto il canale dell'Horeca, che è andato in forte difficoltà, proprio perché l'hotelleria, il catering, il mondo della ristorazione non ha più consumato prodotti o non li ha venduti. È vero che in cambio abbiamo avuto un aumento della vendita, soprattutto sul tema del vino nella grande distribuzione, però abbiamo perso notevolmente numeri in Italia e ovviamente all'estero per quanto riguarda le produzioni di qualità. Questo tra l'altro è un tema che sicuramente verrà affrontato poi da chi interviene dopo di me. Quindi guardate, io non vado a sciorinare numeri, perché in parte Alberto li ha già detti su un'annata che comunque è un'annata positiva sicuramente in termini di quantità, ma anche in termini di qualità, ma mi concentrerei invece sul fatto che dobbiamo riprenderci ovviamente il nostro posto a livello internazionale nel post-Covid, con tutta quella che è la promozione dei nostri prodotti tipici e in particolare appunto nel mondo del vino, visto che oggi di questo parliamo. Permettetemi di dire e concludere questa mia riflessione dicendo che il sistema veneto è sicuramente un sistema veneto, quello diciamo del vino, di, chiamiamole così, eccellenze complesse, nel senso che ognuna è connessa all'altra, e credo che ci sia la necessità anche di trovare momenti di confronto e di raccordo importanti tra le denominazioni, tra i consorzi soprattutto, che hanno un ruolo, i consorzi di tutela, un ruolo molto importante, e lo abbiamo visto perché insomma molto spesso si rivolgono a noi quando ci propongono, che ne so, la riduzione della rese piuttosto che
la gestione degli stoccaggi, il tutto per gestire l'offerta nel mercato. Però guardate, io onestamente credo che sia anche il momento di trovare un tavolo di raccordo tra il sistema vitivinicolo molto importante, perché le decisioni che prendono alcuni consorzi di tutela indubbiamente possono creare, diciamo, delle ripercussioni ad altri, perché come dicevo prima il sistema è un sistema complesso e interconnesso. È ovvio che su questo non è che la regione interviene, però la regione può essere quell'ente che, diciamo, fa una moral suasion, come si suol dire, e magari facendo in modo che il sistema parli sempre di più, si connetta sempre di più, discuta sempre di più, in maniera da prendere delle decisioni e delle linee guida che vengano un po' rispettate da tutti, con l'intera filiera, per esempio, rispetti le decisioni che vengono prese dai consorzi, una volta diciamo sentite anche la Regione Veneto. Questo, vedete, io lo trovo fondamentale, perché noi dobbiamo aumentare la qualità delle nostre produzioni, non solo la quantità. Dobbiamo aumentare la qualità e proteggere la qualità e il valore di questa qualità, e, se mi permettete, anche il prezzo di questi prodotti. E lo dobbiamo fare nel sistema Horeca, ma lo dobbiamo fare di più ancora nel sistema della grande distribuzione. Su questo la Regione sta già facendo dei passi importanti, degli accordi, stiamo discutendo anche con le catene della grande distribuzione. A breve, a gennaio, avremo degli incontri importanti anche con le categorie economiche su questo. Insomma, io spero che, so che è difficile, so che è una sfida difficile e molto complessa, e sicuramente non è che l'assessore Canera arriva e risolve tutti i problemi del vitivinicolo, magari fosse così, però è ovvio che l'ambizione mia è comunque quella di discutere di queste problematiche e di tentare almeno di tentare di risolverle, o comunque di portare verso una direzione che magari nel tempo ci porti anche a discutere meglio tra di noi per trovare una soluzione. Guardate, io su queste cose ci credo, perché il nostro vino va protetto e dobbiamo evitare che magari succedano cose che in passato sono successe da altre parti. Ecco, io mi fermo qua a questa considerazione, ascolterò anch'io i dati, vi auguro buon lavoro a tutti, intanto a tutti anche i dipendenti di Veneto Agricoltura che non hanno ancora avuto modo nei dirigenti e nei dipendenti di incontrare, a causa anche questo benedetto Covid che speriamo prima o poi finirà e che mi permetterà anche di venire fisicamente nella struttura. Però intanto li ringrazio tutti, ringrazio tutte le persone collegate e tutti i relatori che interverranno, e chiudo ancora ringraziando ancora Alberto Negro per il lavoro che ha svolto fino ad ora. Grazie e buona giornata a tutti. Grazie davvero Assessore per le sue parole. La squadra del Trittico, che come dicevo è composta da un bel numero di persone di Veneto Agricoltura, Regione, via Torino, Statistica, per capirsi, AVEP, eccetera, sicuramente sono a disposizione per portare il suo contributo al settore vitivinicolo attraverso il Trittico, che ci vede impegnati ogni anno in questi momenti. Grazie davvero Assessore. Lei ha citato i consorzi di tutela, e a tal proposito noi abbiamo in collegamento, anche per un breve saluto, Pier Claudio De Martin, che è il direttore di Uvive. Sei in linea, per piacere. Sì, ricordo Eccolo, la tua raccomandazione di essere breve. Sì. Mi ricollego a quanto ha detto il nuovo assessore all'agricoltura. Io sono estremamente felice ed orgoglioso di rappresentare l'80% dei 14.000 quintali di vino veneto prodotti quest'anno, e peraltro l'80% i gradini più alti della piramide qualitativa, e cioè il 70% di vino a denominazione d'origine controllata e il 10% di vino a denominazione d'origine controllata e garantita. Sento anche un fortissimo senso di responsabilità per essere immeritatamente alla guida di questo gruppo che, con una felice espressione, la prima volta che la sentivo, Federico Canera ha chiamato di eccellenze complesse.
Ed in realtà, al di là dell'essere eccellenze complesse, abbiamo vissuto anche un periodo estremamente complesso, perché ricordo che l'anno scorso in questi momenti si facevano studi per sapere quale sarebbe stato l'impatto del Brexit sulle esportazioni in Inghilterra, un mercato estremamente interessante, che cosa avrebbero determinato i capricci di Trump sui dazi sul vino italiano, come saremmo riusciti a fronteggiare la crisi economica che in questo momento stava attraversando un altro dei nostri mercati di riferimento, che è la Germania. Bene, è bastata una mutazione di un normale virus dell'influenza per sparigliare completamente le carte e farci precipitare in una situazione economicamente, socialmente e psicologicamente estremamente difficile. Devo dire che il mondo del vino ha reagito bene. Io non credo che nessuno di noi a marzo, ad aprile di quest'anno si sarebbe aspettato di arrivare a novembre con i risultati che effettivamente sono stati raggiunti. Sono stati raggiunti dai macrosistemi, dal macrosistema del Prosecco, dalle due grandi DOC veronesi di Soave e Valpolicella. Quando io ho visto i numeri del consorzio del Prosecco DOC, con 3.600.000 ettolitri, è il più grosso del Veneto, del quale faccio parte. Io ero sempre stato considerato un inguaribile ottimista, perché pensavo che a fine d'anno saremmo arrivati ad un calo attorno al 6%, mentre istituti di ricerca ipotizzavano un 12-15%, vedendo che invece c'è un segno positivo anche di 1,7%, davvero abbiamo fatto dei miracoli. Che abbiamo fatti anche con una governance dei consorzi di tutela, come ricordava l'assessore, che è stata estremamente efficace. Abbiamo ridotto quasi tutte le rese per ettaro, la quantità d'uva rivendicabile a denominazione d'origine controllata, per mantenere un equilibrio di mercato. Ci siamo trovati anche alcuni nella felice condizione di riclassificare a denominazione d'origine controllata una parte del vino che avevamo messo a stoccaggio. È chiaro che ci sono delle situazioni completamente diverse tra chi lavora con la grande distribuzione, lavora all'estero, e chi invece ha sofferto il blocco che c'è stato nell'Horeca per 2 mesi e una ripartenza che non è stata magari così semplice come ci si poteva attendere, e poi un ulteriore blocco che ci sta interessando in questo momento. Però dico, complessivamente il sistema ha retto, e io credo che abbia anche le energie per affrontare il 2021 in modo positivo. Io vorrei chiudere ricordando invece un progetto che interessa anche Veneto Agricoltura, perché ci vede come l'abbiamo fatto di concerto, che riguarda la sostenibilità ambientale del vino veneto, con questo obiettivo che ci eravamo posti di arrivare nell'arco di 3 anni ad una certificazione territoriale. Purtroppo in quest'anno praticamente le nostre azioni sono state congelate dall'impossibilità di incontri in presenza, dall'impossibilità di muoversi, eccetera. Quindi i 3 anni probabilmente diventeranno 4, ma io credo che sia un obiettivo che dobbiamo assolutamente raggiungere, rimettendoci a gennaio del 2021 a lavorare con grande lena, perché credo che, io sono presidente di una cantina sociale, anche l'ultimo dei miei soci conferenti si sia reso conto perfettamente che all'interno di un'azienda il bilancio non può essere solo un bilancio economico, che per carità è importantissimo, perché le nostre aziende, al di là di tanta poesia, devono innanzitutto produrre del reddito, ma deve essere anche un bilancio ambientale ed un bilancio sociale. Avevo la raccomandazione di essere breve, ci sarebbero moltissime cose da dire, ma credo che molte di queste saranno poi sviluppate dai relatori che mi seguiranno. Ancora un ringraziamento da parte mia, e credo di interpretare il pensiero dei presidenti tutti e dei soci di tutti i consorzi di tutela ad Alberto Negro per la collaborazione che ci ha fornito come
Veneto Agricoltura in questi anni e a tutte le persone che hanno lavorato con lui, e davvero un benvenuto di cuore al nuovo assessore all'agricoltura Federico Canero. Grazie Pier Claudio, grazie al direttore di Uvive, Pier Claudio De Martin, per questo suo breve intervento ricco di spunti. Iniziamo i nostri lavori veri e propri. Siamo un po' in ritardo, io non voglio star qui sempre a dire che dobbiamo essere così, come dicevo prima, un po' compressi nelle esposizioni, ma in effetti è vero. È anche vero però che ci siamo dati un limite alle ore 12, ma anche se andiamo a sforare di 10 minuti, un quarto d'ora, nessuno è col mitra alle spalle che ci obbliga di chiudere alle 12. Se ci riusciamo bene, se sforiamo ad un po', non preoccupiamoci, però vediamo di essere brevi, soprattutto perché, come ho già detto, le relazioni, tutte le relazioni saranno dal primissimo pomeriggio disponibili già sul nostro profilo, sul canale YouTube di Veneto Agricoltura, quindi facilmente scaricabili e così via, e anche dal sito di Veneto Agricoltura. Quindi iniziamo e io cederei subito la parola al dottor Luca Furegon di Avepa e poi a Nicola Barasciutti, dottor Nicola Barasciutti della Regione, che loro assieme hanno confezionato, come sempre, quando ci trovavamo all'Onigo, anche quest'anno, i dati definitivi, i dati finali, quelli ufficiali, attesissimi da tutti gli operatori della vendemmia 2020. Sono dati importanti per tanti motivi, non sto qui ad elencarveli perché vedo che ci sono 110 persone collegate, sono tutte persone del settore e quindi sappiamo quanto importanti siano questi dati che oggi ci vengono presentati. Luca, grazie, guarda l'orologio. Ci provo anch'io. Intanto un saluto a tutti, ovviamente mi associo anch'io ai ringraziamenti al direttore Alberto Negro e a tutta l'attività che è stata fatta in questi anni proprio per organizzare, ad esempio, insomma, queste attività che ogni anno ci ha visto impegnato, insomma, in questi 3 incontri nel settore vitivinicolo. Provo intanto a vedere se riesco. Ecco, già non riesco. Eccola. Sì, sta andando. Ok, quindi vedete? Sì, vediamo. Oh, perfetto, perché io in questo momento sì, la vedo e spero che quello che vedo io, insomma, vediate anche voi. Si vede, si vede. Perfetto, spero che mi sentiate anche bene, Sì. perché bene, perfetto. Allora, come tutti gli anni, io darò una prima, la mia presentazione sarà focalizzata un po' nel presentare i dati dell'evoluzione dello schedario viticolo, del potenziale viticolo veneto, e poi darò i dati cumulativi della produzione. Lascerò poi la parola a Nicola Barasciutti che andrà a dettagliare un po' la produzione dal punto di vista delle varie tipologie di vino di uva prodotta. La mia presentazione un po' rispecchia un po' tutto quello che viene fatto tutti gli anni. Prima slide vado un po' a presentare l'evoluzione della superficie vitata, che anche quest'anno ha visto un incremento del 5%, 5,6%, con una superficie attuale riferita al 31 luglio 2020. Sappiamo che la campagna, insomma, viticola finisce col 31 luglio 2020, con una superficie vitata di 99.737 ettari. Anche quest'anno quindi l'aumento è stato, sebbene un anno difficile, è stato considerevole, con 2.300-2.400 ettari in più rispetto all'anno precedente. Ovviamente l'anno in cui abbiamo toccato il maggiore incremento è stato il 14-15, che tutti ricordiamo e che poi vedete anche nella rappresentazione grafica. Come è distribuita la superficie? Come ogni anno, ovviamente, è come l'evoluzione degli ultimi anni, il 70% in alcune province addirittura tocchiamo l'88%, l'89% è rappresentato da varietà a bacca bianca. Verona ovviamente, sapendo, insomma, resiste il 50%, 46% di bacca nera.
Cosa c'è a dire su questa rappresentazione? L'ho riportato nella parte sottostante, che c'è rispetto agli anni precedenti una continua diminuzione delle aziende viticole, con un aumento però della superficie media. Quindi ovviamente la superficie non è persa, ma c'è ovviamente l'aggregazione in aziende più consolidate e con una superficie superiore rispetto agli anni precedenti. Come vedete, la superficie media rispetto all'anno scorso è passata da 3,27 a 3,52 ettari per azienda, però abbiamo diminuito in realtà le aziende. Infatti il numero di aziende effettive è diminuito di circa 1500, un numero abbastanza consistente, ma sicuramente, anzi, la riduzione è legata soprattutto a quelle aziende marginali. Altro aspetto che vado a considerare è come è distribuita, quali sono le varietà principali e com'è l'andamento sulle 10 varietà principali. Ovviamente le bianche sono Glera, Pinot Grigio, sono in continuo aumento. C'è una piccola diminuzione della corvina, come vedete, a favore, credo, del corvinone, che è aumentato del 5,5%. Nuova entrata quest'anno è quella del Pinot Nero, che come vedete è ovviamente l'ultima delle 10, ma che ha avuto un balzo abbastanza importante, tanto che la superficie è aumentata del 78% con aumento di quasi 1000 ettari. Tutti conosciamo il motivo, ma insomma è giusto rappresentare che questa varietà insomma è stato il motivo di molti impianti del 2020 di molte aziende viticole. Ovviamente il mondo viticolo non è fatto soltanto di superfici, ma anche di autorizzazioni che le aziende hanno in portafoglio. Quindi il potenziale è dato appunto dalle superfici vitate, presenti e impiantate, e poi dalle autorizzazioni in portafoglio. Come vedete abbiamo il plafond delle autorizzazioni sono di 4.700 ettari, è in diminuzione rispetto agli altri anni perché ovviamente c'è stato il boom a fine degli anni, del 2015-2016 di acquisti fuori Veneto. Oggi in realtà insomma la situazione è un po' più tranquilla, mentre vorrei far notare rispetto a questa presentazione, l'ho anche evidenziato in rosso, perché quest'anno è l'ultimo anno con cui possono essere trasformati i diritti che erano stati acquistati prima della riforma, quindi al 31 dicembre 2015, e che devono essere trasformati entro il 31 dicembre 2020, altrimenti saranno persi. In questo momento all'interno dello schedario abbiamo ancora 270 ettari, questo era un dato a metà, sì, la settimana scorsa. Il rischio è molto alto che questa superficie, se non viene trasformata in autorizzazione, possa essere persa, e questo devo dire che sarebbe un peccato insomma per l'attività veneta. Altro aspetto che vorrei far notare sono le autorizzazioni di nuovo impianto, che purtroppo sono, sapete, autorizzazioni che vengono richieste, che vengono rilasciate ogni anno dal Ministero, dalla Regione. Quest'anno stiamo assistendo perché è possibile, perché a causa Covid insomma è stata data la possibilità a diverse rinunce che stanno arrivando e dovrebbero arrivare entro fine anno, e assistiamo veramente a molte rinunce da parte di molti agricoltori che prima avevano fatto richiesta per avere le autorizzazioni e oggi invece stanno rinunciando perché sappiamo tutti, il motivo è insomma il Veneto ha sempre fatto molto, sono state veramente molte domande tutti gli anni, e poi le aziende marginali non sono in condizioni poi di impiantare perché comunque la superficie è una superficie molto limitata che viene assegnata, e quindi insomma succede quello che vi ho appena detto. Scusate, sono andato troppo veloce.
Ora faccio una panoramica veloce di come è distribuita. Ho fatto due rappresentazioni relative a come sono distribuite le aziende in base all'età del legale rappresentante, del titolare dell'azienda. Come potete vedere, ho messo a confronto le aziende viticole con le aziende agricole venete. Le aziende, abbiamo visto prima, viticole sono 28.000, le aziende agricole che gestiamo all'interno del fascicolo sono 113.000, ho messo a confronto. Il 70% è condotto da uomini e il 30% da donne, e questo si ribalta più o meno anche per quanto riguarda sia per le aziende agricole sia per le aziende viticole. Non c'è molta differenza, devo dire che più o meno il rapporto è quello. La cosa in particolare è che il 90% circa è condotto da aziende con più di 40 anni. Questo vale sia per le aziende, insomma, per il totale delle aziende in Veneto, sia per le aziende viticole, mentre quindi un 10% è condotto da giovani agricoltori, anche se sappiamo, insomma, che ogni anno c'è un buon numero di aziende che chiede l'insediamento ad esempio con i fondi PSR. Altra piccola veloce rappresentazione, ho cercato, visto insomma che in questi giorni si parla, ho cercato di rappresentare quant'è la superficie a seconda dell'altitudine. Come potete vedere, il 63%, 62.000 ettari, sono aziende che sono posizionate tra i 0 e 80 metri di altitudine. 33.000 ettari sono quelle sopra gli 80 metri fino a 300 metri, e poi via via, cioè abbiamo 3.000 ettari dai 300 ai 450 metri di altitudine, per finire ai 173 ettari sopra i 600 metri. Quindi anche sopra i 600 metri, insomma, abbiamo delle superfici vitate, non molte, ma c'è qualcosa. Rappresentazione diversa, andando a considerare invece la pendenza. Per quanto riguarda la pendenza, fino come vedete in pianura, o comunque inferiore al 5%, quindi comunque superficie in pianura, è il 73% di superficie vitata, mentre interessante è notare che insomma, abbiamo circa 6.000 ettari che sono con una pendenza in collina dai 5 ai 10 ettari, dal 10 ai 20 abbiamo circa 10.000 ettari, dal 20 ai 30 altri 5.000, 6.000 ettari, 5.008, e sopra il 30% di pendenza abbiamo 4.000 ettari. Quindi la superficie coltivata in collina e anche in determinate condizioni anche difficili, insomma, è rilevante. Sono circa 26.000 ettari, insomma, interessante, insomma, questa evidenza. Ora passo a rappresentare un po' quello che è stata la raccolta delle informazioni, la raccolta uva del 2020. Come tutti gli anni aveva aperto la possibilità di presentare la dichiarazione a partire dal 23 settembre, e sono state raccolte circa 10.000 dichiarazioni di raccolta uva. È stato un anno particolare dove abbiamo fatto delle nuove integrazioni al sistema, che ha permesso di gestire anche graficamente le unità geografiche aggiuntive che sono state individuate proprio con delle layer, in modo tale da poter controllare che la dichiarazione venisse fatta solo con riferimento alle superfici ricadenti in queste zone. È stata delimitata tutta la zona delle rive, e poi è stata data la possibilità di dichiarare le menzioni vigna. Quindi è stata gestita un po' la gestione di queste particolari menzioni, denominazioni. Nello stesso tempo, nel 2020, come già si diceva precedentemente, è stato un anno particolare in cui molte denominazioni hanno deciso di ridurre la produzione. Come vedete ho riportato un po', soprattutto le denominazioni ovviamente più importanti hanno ridotto la resa,
E poi, come già succedeva negli altri anni, ma quest'anno con maggiore presenza, molti hanno posto il limite dello stoccaggio e della riserva vendemmiale. Anche questa abbiamo apportato alcuni miglioramenti in modo tale da permettere, insomma, la gestione di queste decisioni da parte dei consorzi. Cosa è successo? Va bene, è stata fatta la presentazione, il dato complessivo è già stato, insomma, presentato. Effettivamente quest'anno abbiamo avuto una raccolta uva pari a 14 milioni di quintali, che si ripete un po' come distribuzione tra le varie denominazioni o tipologie. Come vedete, il 62% dell'uva è a denominazione di origine controllata, abbiamo un 10% di DOCG, un 20% di IGT e poi vino da tavola e vino varietale un po' meno del 10%. I numeri li vedete, c'è la parte di uva raccolta distinta dalla parte di supero. Rispetto all'anno precedente abbiamo avuto un aumento, allora una flessione della DOC, ovviamente un aumento dell'IGT, insomma, è evidente invece l'aumento importante del vino da tavola con un aumento di 156%, che vuol dire che rispetto all'anno scorso, che avevamo avuto una dichiarazione, una produzione di 440.000 quintali, quest'anno la produzione è stata di 1.140.000 quintali. Rese medie, come vedete siamo dentro, insomma, le rese previste dai disciplinari, quindi la DOC, la resa media 150 per i bianchi, 94 insomma per la nera. Segnalo un po' la produzione, quindi tutte rese previste, evidenziato in rosso un po' che non è neanche una resa insomma così eclatante, però insomma il vino da tavola a 324, la media produzione per il bianco è stato di 324 quintali ad ettaro. Luca, andiamo in chiusura? Sì. Qua rappresento ovviamente la distribuzione tra il mondo associato cantine e il mondo invece singolo. Come vedete, insomma, c'è una maggior parte di produzione da parte dei singoli. Rispetto alle previsioni vendemmiali, cosa era stato previsto ad agosto? Era stato previsto un aumento del 5-10% con una buona qualità. Effettivamente l'annata, come vedete, rispetto al 2019 ha un 6-7% in più rispetto al 2019. Ovviamente meno del 2018 per un 14%, ma questo insomma era evidente. Questa è l'ultima slide che rappresenta un po' la situazione del vino dichiarato. Sapete che nella dichiarazione c'è la parte di raccolta uva, la parte del vino. Ovviamente i rapporti sono gli stessi già visti sull'uva, quindi abbiamo circa 8 milioni di quintali di denominazione di origine e poi via via le altre tipologie, con un totale di vino prodotto di 11.700.000 ettolitri. Questa era l'ultima slide, ringrazio tutti e colgo l'occasione un po' per fare gli auguri, visto che siamo prima di Natale, per fare un augurio a tutti di buone feste. Grazie. Grazie Luca Furegon di AVEPA, e immediatamente cedo la parola a Nicola Barasciutti della Regione Veneto, direzione agroalimentare. Intanto che lui si prepara, Nicola, intanto parti con le slide. Fa piacere la conferma di Luca che ci dice che i dati che noi forniamo ad agosto, che abbiamo fornito ad agosto durante l'incontro, il focus sulle previsioni vendemmiali, poi ha dato, abbiamo visto che poi la percentuale definitiva, consuntiva, corrisponde. Molto bene. Nicola, se ci sei, vai, anche te ti dico la solita cosa, cerca di essere stringente e vai. Sì, scusate un attimo che volevo attivare. Oddio mio. Ecco. Cosa succede? No, niente, non riuscivo a riattivare il video. No. Per quanto riguarda, si vede? Sì, si vede.
Ok, perfetto. Ecco, sì, questa, buongiorno a tutti, e questa appunto è diciamo, una delle ultime slide che aveva presentato Luca. Faccio solo riferimento all'aumento, diciamo, notevole che ha avuto appunto l'uva per vino generico, appunto rispetto al 2019. Vabbè, io ho fatto una variazione, un calcolo della variazione diversa, comunque insomma rispetto, diciamo, al 2020, quindi comunque il 1.156.000 quintali sono decisamente una quantità notevole e quasi da mettere a confronto con quella del 2018, che sappiamo appunto essere stata una vendemmia un po' particolare. Ecco, per quanto generalmente appunto facciamo il confronto tra denominazioni, raggruppando tra denominazioni e IGT. Volevo fare prima però un riepilogo, per così dire, delle produzioni, proprio appunto mettendo in evidenza come ad esempio l'IGT Veneto e le IGT provincia di Verona e Marca Trevigiana siano comunque tra le prime 12 produzioni. In particolare il Veneto, l'IGT Veneto appunto è al secondo posto con la produzione di 1.600.000 quintali e appunto poco sotto ritroviamo comunque l'IGT provincia di Verona e Marca Trevigiana. In questa tabella vengono anche evidenziati gli eventuali, la superficie, la produzione complessiva che è ottenuta appunto dal supero, eventualmente da altra DO, la raccolta, lo stoccaggio e il supero, diciamo, della denominazione, in particolare appunto per il Prosecco e per l'Asolo Prosecco. Per il Prosecco perché sappiamo che la denominazione appunto ha chiesto che l'esubero produttivo dei propri vigneti, dei vigneti rivendicati ad hoc Prosecco, venisse destinato a non vino. E per quanto invece riguarda l'Asolo Prosecco, perché appunto questo esubero produttivo, sempre del 20% sulla produzione da disciplinare, viene, diciamo, destinato a riserva vendemmiale e quindi potrà essere eventualmente utilizzato come DOCG e quindi dovrà essere richiesta da parte del consorzio appunto questo utilizzo. La produzione comunque, ad esempio dell'Asolo Prosecco, intanto è stata posta a 284, poi appunto si tratterà di vedere se effettivamente questi 32.000 quintali verranno utilizzati come DOCG. La seconda, questa invece è la rappresentazione, diciamo, della produzione delle prime 10 denominazioni. Si vede appunto si vedono un buon numero di numeri, diciamo, di variazioni positive rispetto al 2019 e altre situazioni in cui invece ci sono delle riduzioni anche consistenti, ma probabilmente sono più che altro degli assestamenti. Ecco, queste invece sono le seconde 10 denominazioni e quindi quelle con generalmente meno di 150.000 quintali di produzione. E sì, si evidenzia ad esempio il salto del Lugana, in quanto sicuramente l'anno scorso era stato un anno un po' particolare. Poi abbiamo, questa è la situazione per quanto riguarda invece le IGT
e appunto abbiamo il Veneto con 1.600.000 quintali. E per quanto riguarda, sì, sono quasi tutte variazioni appunto positive e rispecchia un po' anche quella, quanto diceva precedentemente Luca relativamente al fatto che quest'anno la produzione IGT ha avuto un notevole incremento. Ecco, passiamo ora ad una serie di invece slide che si riferiscono a alle denominazioni, vale a dire le prime due saranno per il Prosecco, Prosecco DOC, poi avremo 2 diapositive per il Prosecco di OCG, quindi per 2 per il Valpolicella e altre 2-3 per Pinot Grigio delle Venezie e Pinot Grigio in generale. Per quanto riguarda la DOC Prosecco, appunto la DOC Prosecco ha attivato la misura dello stoccaggio e comunque la misura dello stoccaggio, sì, e in queste slide rappresento esclusivamente i dati superficie raccolta e quindi una resa, diciamo, ad ettaro, sia per il glera, Pinot Nero vinificato in rosso, e per il taglio, vale a dire Chardonnay, Pinot Grigio, Pinot Bianco e quindi appunto inoltre c'è un'ulteriore suddivisione per quanto riguarda la modalità, il metodo di coltivazione, quindi biologico, SQNP e il convenzionale. Complessivamente quindi la superficie aglera è stata raccolta, è stata di 22.498.000 ettari e per una produzione complessiva di 3.819.000 quintali. Complessivamente la raccolta per quanto riguarda la DOC Prosecco è di 4.060.000 quintali. Per quanto concerne appunto le rese ad ettaro, ecco, un mero calcolo, una mera divisione, diciamo, della tabella delle produzioni su quella delle superfici. Per quanto, ecco, alla DOC Prosecco ci sono per ricaduta circa 180.000 quintali di uva come esubero da altre denominazioni. La ripartizione appunto di questi è quella che appunto vedete, vale a dire 158.000 quintali di glera e 22.000 di taglio. Come dicevo prima, appunto, l'esubero della DOC Prosecco, cioè dai vigneti proprio della DOC Prosecco, è di 25.000 quintali e questi è stato definito che non dovevano essere utilizzati per la produzione di vino. Complessivamente, considerando quindi gli esuberi e la raccolta, la produzione di glera è di 3.977.000, quella di Pinot Nero vinificato in rosso di 40.000 quintali e per quanto riguarda il taglio 223.000 quintali. Questi numeri portano a 4.240.000 la produzione della DOC Prosecco. Per quanto riguarda appunto lo stoccaggio abbiamo 550.000 quintali per quanto riguarda la raccolta, mentre appunto una parte, 5.000 quintali, sono derivati appunto dal supero da altre denominazioni. Ovviamente questi 55.000 quintali fanno parte di questi 4.240.000. Nicola, scusami, riusciamo ad andare verso la chiusura? Perché siamo davvero tanto in ritardo. Vabbè, allora la chiusura è essenzialmente, cioè avrei ancora visto che le slide poi sono già sul sito. Vabbè, e allora guardate, passo direttamente alla... Niente, allora a questo punto senza togliere, cioè, lasciamo perdere, perché non è che ci siano, era una presentazione appunto sulle varie denominazioni e quindi se ritieni
Sì, siamo davvero in forte ritardo, per cui va bene. Okay. Nicola, grazie, scusami ancora, purtroppo abbiamo sforato del tutto i tempi e quindi ricordo per l'ennesima volta che tutte le slide sono già sul sito di Veneto Agricoltura e possono essere scaricate e magari poi ci risentiamo per vari commenti e così via. Grazie Nicola. Adesso noi dovremo passare la parola ai colleghi della statistica. Chiedo a loro, se possibile, proprio perché c'è questo stravolgimento e questo grave ritardo, uno dei relatori, Fabrizio Gatto, purtroppo aveva un impegno a una certa ora e quindi se è possibile fare anticipare Fabrizio Gatto e poi passiamo ai colleghi della statistica. Chiedo al dottor Specchio e ad Alessandra Padoan se per loro ci sono problemi. Buongiorno a tutti, nessun problema. Benissimo, grazie, grazie. Allora, Fabrizio, se sei in collegamento, ti cedo immediatamente la parola. Fabrizio Gatto è un consulente del settore vitivinicolo e ci fa una panoramica di come i mercati stanno reagendo a questo difficile anno caratterizzato dalla pandemia. Fabrizio, sei in linea? Sì, ci sono, mi sentite? Perfetto, vai, grazie e chiedo ancora scusa per questo stravolgimento di scaletta, grazie. Buongiorno a tutti, io sarò molto breve, darò solo qualche notizia per quanto mi riguarda su quello che so sui mercati. Per dire soltanto che oggi, come sappiamo, il prosecco è molto di moda, ma non dobbiamo pensare che il prodotto possa essere venduto senza sforzo, solo perché si chiami prosecco. È un fenomeno legato sicuramente alla bollicina e negli ultimi 10 anni si è sviluppato moltissimo. Possiamo parlare del Pinot Grigio degli anni 2000, il quale ha avuto un enorme successo e anche in questo caso il gusto e il fenomeno Pinot Grigio può essere legato al gusto di un bianco senza legno che in quel periodo andava molto per la maggiore con lo Chardonnay. Dietro al successo c'è sempre un duro lavoro di preparazione dei vini, un grande sforzo di marketing e di sviluppo etichette e una commercializzazione che esige molti investimenti, non solo iniziali, ma costanti nel tempo, perché per stare nel mercato bisogna tenere il passo. Una cosa fondamentale in tutto questo è il marchio. Per fare un esempio, noi abbiamo negli Stati Uniti, il mercato che io curo principalmente, i primi 5 marchi di Pinot Grigio, per esempio nel 2020 negli Stati Uniti, sono cresciuti in media del 5%, anche con il Covid, e formano circa il 60-70% di tutto l'import del Pinot Grigio negli Stati Uniti. Per capire, il confronto con i Pinot Grigi che vanno dal 6° al 15° posto fanno solo il 20% di mercato e hanno perso quote di mercato. Se passiamo al Prosecco, questa cosa è ancora più ingrandita. I primi 5 marchi fanno l'80% di tutto il Prosecco venduto negli Stati Uniti, sono cresciuti come vendite del 30-40% a prezzi che sono $2-3 superiori rispetto a quelli che vanno dalla 5ª alla 10ª posizione. Questo per dire che abbiamo imparato negli anni che essere presenti nei mercati, nelle diverse categorie, è sempre fondamentale, perché per entrare ci vuole molto tempo e se ci sei invece vai piuttosto bene. Solo i marchi appena descritti sono riusciti quindi ad abbozzare questo mercato un po' difficile del Covid. Abbiamo affiancato e visto una nuova tendenza della grande distribuzione, ma avete poi chi ne parla più addentro, e il discorso dell'e-commerce che è andato veramente bene, ma su basi piccolissime. Noi abbiamo fatto un bel lavoro negli ultimi 25 anni, sia sul Pinot Grigio che sul Prosecco. Parlo di questi perché fondamentalmente a livello di numeri nel mondo sono quelli più diffusi. Ci sono poi tutta una serie di altri vini che non sto qui a discutere di importanza, e però questo, diciamo che il lavoro fatto si è basato su 2 regole fondamentali: entrare nei mercati nella ristorazione e poi svilupparsi nella grande distribuzione. Purtroppo abbiamo assistito a anche diversi marchi o aziende che hanno puntato solo sulla ristorazione, e in questi anni però, quest'anno nel 2020, si è visto il risultato, perché è stato molto difficile purtroppo seguire quel tipo di mercato che ha perso anche il 50%. Cosa possiamo fare noi oggi? Sicuramente per il Pinot Grigio e il Prosecco dobbiamo migliorare in alcune zone le produzioni. Io parlo molto schiettamente, ci sono delle zone molto vocate, altre un po' meno.
e i vini vanno creati per il mercato. Ci sono poche occasioni in cui riusciamo a vendere un prodotto che non è all'altezza. Ci sono poi delle nuove tendenze da seguire. Parliamo di prodotti green, una parola molto di moda anche dalle nostre zone, soltanto che dobbiamo riuscire a comunicare. Se prendiamo il sistema SQNP diffuso in tutta Italia, è praticamente sconosciuto all'estero e in più siamo riusciti anche a venderlo a gratis. Abbiamo inserito nelle etichette il logo senza metterci un centesimo in più per bottiglia. Questo discorso del green si collega anche al biologico, dicevo molto di moda, ci sono delle zone in cui possiamo coltivare tranquillamente questi prodotti anche nel Veneto, non solo nel sud Italia, e ci sono dei mercati in cui questo prodotto occupa dal 5 al 20% della vendita, mercati per esempio del nord Europa. E questo tipo di produzione, se gestito bene, può darci un'enorme remuneratività anche a livello aziendale su più prodotti. Parlo per esempio di Pinot Grigio, Prosecco, ma anche altri, lì della Valpolicella o la Lugana in alcune zone. Il problema che spesso incontriamo è che però in molti casi facciamo la produzione senza avere già un programma di vendita, e in questo caso aiutiamo, diciamo, i buyer esteri che non aspettano altro che avere dei magazzini pieni per poter fare il prezzo. In sintesi, in molti casi si vedono tanti prodotti italiani sul mercato a prezzi troppo bassi, che inficiano tutto il lavoro che è stato fatto in campagna e in cantina poi. A volte lo si fa per carenze conoscitive di marketing o senz'altro senza strategie commerciali, oppure si cede semplicemente alle richieste del buyer di turno. Senz'altro, se non lo fa il primo, lo fa il secondo produttore, senza rendersi conto che probabilmente c'era la possibilità di vendere tutto a prezzo più alto. Durante il lockdown si è visto un fenomeno molto particolare. I marchi hanno reso molto meglio dei prodotti private label che in Italia facciamo in quantità enormi. E questo si è visto in tutti i mercati, dagli Stati Uniti, in Inghilterra, ma anche in Italia. E infatti noi abbiamo una serie di produzioni private label che sono molto più alte rispetto ai marchi che riusciamo a vendere. E in questo siamo primi dappertutto. Cerchiamo di fare le cose più semplici, ma alcune volte dobbiamo cercare di creare un qualcosa, anche se ci mette più tempo, per poter fare poi maggiori margini nel proseguio. Cosa possiamo fare? Sicuramente cercare di investire in promozione e nei nostri marchi. Sono progetti che devono essere fatti per bene, con scopi precisi e generalmente sono a lunga gittata. Per fortuna siamo in tanti, perché basterebbero pochi cent per litro di vino per bottiglia per poter fare dei piani di marketing o di promozione molto molto importanti. Un'altra cosa sono le dimensioni aziendali, secondo me. I progetti di rete sono una cosa che esiste da tempo, che noi non usiamo. Siamo generalmente troppo piccoli e male organizzati. Questo, quindi, i progetti di rete, cercando unione tra le varie cantine o produttori, anche solo cercando unione di intenti, se non si arriva ad accorpamenti veri e propri, possono darci una mano, e in questo caso si fa molto fatica a metterci d'accordo. Spendiamo tutti un sacco di soldi per fare cose che in gruppo costerebbero la metà col triplo del margine di risultato. Tutti pronti a prendere un aereo o per andare a una fiera o ad incontrare un cliente, e però quanto ci costa un cliente o conquistare quel cliente nessuno lo sa, o pochi lo sanno. Più tempo ci mettiamo a capire questa cosa qui, più tardi arriveremo dove dovremmo già essere. L'atomizzazione delle imprese è un dilemma per tutta l'Italia. Ogni volta che ci proponiamo all'estero dobbiamo combattere con dei colossi che sono 20, 30 o 100 volte più grandi di noi, per non parlare di quelli della GDO che ci tirano a destra e a sinistra. Tutti vanno verso una concentrazione per essere più forti e spendere meno ed essere più competitivi. Tenete presente che un distributore medio americano è più grande della più grande cantina italiana. I primi 5 distributori italiani vanno da 20 a 5 miliardi di fatturato. L'azienda con cui lavoro io negli Stati Uniti principalmente fa 5 miliardi di fatturato, e quindi noi facciamo enormi difficoltà. Ogni volta ci confrontiamo con questi. Per mantenere i primati che abbiamo, la qualità dei prodotti, la differenziazione, dobbiamo posizionarsi bene sui mercati per non rimanere schiacciati. Diciamo che le cose più piccole, le chicche, così le chiamiamo, a prezzi alti, possono sempre andare. Le cose medie, comuni o banali faranno sempre più fatica o scompariranno del tutto. Dobbiamo adeguarci velocemente alle regole del mondo che cambia molto velocemente. Vogliamo contare le cantine che hanno un ufficio marketing o commerciale
fatto in un certo modo, io direi con le palle, per dirlo proprio bene, e quindi sono pochissimi quelli che ce l'hanno. Invece se dovessimo trattare un acquisto di un trattore, una linea di imbottigliamento o altre cose, spendiamo dei milioni di euro senza neanche pensarci. La proposta che farei a tutti, molto semplice, è questa: trovare una linea comune, almeno su alcuni prodotti, mettere qualche euro che troviamo sull'uva o sulle bottiglie da investire su progetti di comunicazione per farci conoscere anche al di fuori della nostra provincia. Proporre e posizionare dei marchi già esistenti o svilupparne di nuovi, che possono dare marginalità migliori di quelli oggi presenti sul mercato. Cosa dobbiamo non fare? Smetterci di denigrarci uno con l'altro, smettere di farci la concorrenza al ribasso, e dobbiamo cercare di fare il vino più buono, l'etichetta più bella, scegliere la bottiglia migliore e non abbassare solo il prezzo, pratica molto molto diffusa. Se prendiamo altri settori dove l'Italia primeggia, diciamo la moda o le macchine sportive, hanno degli investimenti in marketing e commercializzazione che possono andare dal 5 al 20% del fatturato. Noi facciamo moltissima fatica. Per fortuna abbiamo un nome da difendere, già molto noto, ma ci servono un po' di capitali da investire per promuovere il nostro marchio Italia e farci conoscere. Possono essere dei prodotti del Veneto, come il Pinot Grigio, il Prosecco, ma anche altre regioni, e unirci vale la pena. Oggi noi viviamo il mercato in maniera passiva, cioè cerchiamo di produrre e lasciare agli altri la commercializzazione. Dobbiamo cambiare rotta e girare il manettino come nelle macchine sportive per diventare attivi e proporci sul mercato, andare a cercare il cliente. Io ho finito, saluto tutti e ringrazio per la partecipazione. Grazie Fabrizio Gatto, abbiamo ascoltato un buyer, un consulente del settore vitivinicolo, ci ha dato un sacco di informazioni, direi, operative e molto interessanti. E a questo punto io davvero cedo la parola all'avvocato Enrico Specchio e poi ad Alessandra Padoan dell'unità Sistema Statistico Regionale. Con l'occasione volevo ancora, anche come ha fatto il nostro direttore, ringraziare l'Antonella Trabuio per tutto il suo aiuto che ci ha dato per questi incontri negli anni passati. Adesso è passata ad un altro settore della Regione Veneto. Prima di cedere la parola però leggo che Andrea Battistella, che è vice direttore del consorzio Prosecco Doc, ci scrive nella chat: peccato non aver avuto la possibilità di ascoltare i commenti relativi alle produzioni rivendicate. Lo so, purtroppo i tempi che abbiamo, l'ho detto fin da subito, sono strettissimi. Renzo, ti sei mutato da solo, non so come mai, non si sono sentite le tue ultime parole, ma andiamo avanti velocemente, grazie. Io cedo, mi scuso se non so, è saltato il microfono, cedo la parola all'avvocato Enrico Specchio e poi ad Alessandra Padoan. Avevo ringraziato l'Antonella Trabuio, per questo si era sentito. Benissimo, grazie. Buongiorno a tutti, il mio vuole essere solo un velocissimo saluto come direttore della direzione che si occupa anche della statistica regionale. Prima di passare la parola a Alessandra Padoan, che illustrerà nel dettaglio i dati dell'Expo del Vino Veneto. Ringrazio anch'io Antonella Trabuio che negli anni ha supportato il trittico nell'analisi dei dati, e vi anticipo sin d'ora che è intenzione della World Statistica mettere già a disposizione nei prossimi giorni tutti questi, sia i dati che presentiamo oggi, che già sono sulla presentazione Veneto Agricoltura, ma anche sul nostro portale della statistica. Metteremo anche le presentazioni degli anni precedenti in modo da avere un quadro riassuntivo dell'Expo Vino in Veneto, di quello che la statistica e le colleghe molto brave, io sono da poco alla direzione e ho molto apprezzato la capacità e competenza delle colleghe, hanno prodotto in questi anni, e confermo la disponibilità della nostra struttura a collaborare con questo interessantissimo e importantissimo settore dell'economia veneta. Mi limito solo, prima di dare la parola a Alessandra, di evidenziare come i dati che adesso vi presenteremo sostanzialmente evidenziano
nonostante una frenata chiaramente dovuta al periodo che stiamo vivendo, comunque una sostanziale tenuta dell'export veneto e una conferma del Veneto come prima regione Italia per quanto riguarda l'export vino veneto. Per cui l'auspicio che ci facciamo è quello che una volta che usciremo da questa situazione pandemica possiamo tra virgolette riesplodere nella nostra eccellenza in questo settore, che comunque, come vedrete tra poco, è già confermata dalle slide che adesso vi presenteremo. Per cui io vi ringrazio e passo subito la parola a Alessandra per l'illustrazione nel dettaglio rapido dell'export. Grazie a tutti. Grazie Avvocato. Vai Alessandra. Sì, buongiorno a tutti, mi sentite? Sì, perfettamente. Ok. Vedete le slide? Non ancora. Ecco, stanno partendo. Ci siamo, vai. Ok. Allora, in questo intervento cercherò in modo veloce di delineare un quadro completo della situazione vitivinicola mondiale e regionale, il più possibile aggiornato con i dati di statistica ufficiale più recenti attualmente disponibili. Partiremo quindi dal contesto internazionale per poi focalizzare l'attenzione su andando a vedere cosa è successo fino al 2019 e poi in questi primi mesi del 2020 segnato dalla pandemia. Scusate, non riesco ad andare avanti con le slide. Eccoci. Okay. Allora, per quanto riguarda la superficie coltivata piantata a vigneto, nel mondo si stima che nel 2019 questa raggiunga i 7,4 milioni di ettari, lo 0,1% in meno rispetto al 2018, quindi sostanzialmente stabile. La Spagna è il paese con la superficie più ampia, Francia e Italia si collocano rispettivamente al terzo e al quarto posto. Per quanto riguarda invece la produzione di vino stimata, si presume che nel 2020 nel mondo si produrranno tra i 254 e i 262 milioni di ettolitri. Volendo individuare una stima puntuale al centro della forchetta, possiamo pensare a una produzione di 258 milioni di ettolitri. L'1% in più rispetto al 2019, quindi sostanzialmente stabile rispetto all'anno precedente, ma ha una produzione per il secondo anno un po' inferiore rispetto alla media degli ultimi anni, che ovviamente risente della produzione eccezionalmente alta del 2018. I tre maggiori paesi produttori di vino in Italia, ma anche nel mondo, sono Italia, Francia e Spagna. Insieme questi tre paesi producono oltre l'80% della produzione di vino nell'Unione Europea e quasi la metà della produzione mondiale di vino. Non mi soffermo sugli altri paesi e passo direttamente al consumo di vino. Il consumo di vino nel mondo è stimato nel 2019 in 243-244 milioni di ettolitri, stabili rispetto all'anno precedente. Gli Stati Uniti si confermano il paese maggior consumatore di vino al mondo anche nel 2019, con 33 milioni di ettolitri di vino consumato, l'1,8% in più rispetto al 2018. Nei paesi dell'Unione Europea si consuma il 53% circa del volume di vino, in linea con gli anni precedenti. Questa stabilità dipende da tendenze opposte che si osservano nei diversi paesi. Quindi se da una parte alcuni paesi hanno aumentato il proprio consumo, come l'Italia, la Germania, ma anche il Regno Unito e la Spagna,
Dall'altro ci sono paesi, tra cui la Francia, che invece registrano una tendenza negativa rispetto all'anno precedente, seppur lieve. Passiamo ora al commercio mondiale di vino e in particolare alle esportazioni, che nel 2019 sono cresciute sia in termini di volume che di valore. Le esportazioni mondiali sono tre paesi europei dominano il mercato delle esportazioni mondiali e sono Italia, Spagna e Francia. Complessivamente questi tre paesi hanno esportato nel 2019 oltre 57 milioni di ettolitri di vino, ossia il 54% del mercato mondiale, e per un valore complessivo di quasi 19 miliardi di euro, pari al 60% del valore totale dei vini esportati nel 2019. L'Italia ha il primo posto per volume delle esportazioni, al secondo, dietro la Francia, per quanto riguarda il valore. I principali paesi importatori di vino, invece, nel 2019 sono stati per volume e per valore la Germania, il Regno Unito e gli Stati Uniti, che complessivamente hanno importato oltre 40 milioni di ettolitri di vino per un valore di 11,9 miliardi di euro. Questo è quello che è successo fino al 2019, ma sappiamo ben tutti che il 2020 ha stravolto il mondo, e per cui le conseguenze della pandemia, che hanno rallentato le vendite interne, poi si sono ripercosse anche nel mercato internazionale. In questa slide, in quella successiva, vi mostro la variazione del volume delle esportazioni nei primi 6 mesi del 2020 rispetto ai primi 6 mesi del 2019 per i primi 15 paesi esportatori di vino nel mondo. Come vediamo, per la maggior parte si osservano variazioni negative, e gli effetti negativi della pandemia, delle restrizioni, sono ancora più evidenti se guardiamo al valore delle esportazioni. Qua le variazioni sono negative per tutti i paesi praticamente, ad eccezione di Nuova Zelanda e Portogallo, che sono sostanzialmente stabili. L'Italia registra un calo del 2% nel volume delle esportazioni e del 4% circa, poi vedremo meglio il dato più preciso, in termini di valore. E tutto sommato possiamo dire che il nostro paese riesce a contenere meglio le perdite di quanto non facciano i suoi competitor storici nell'export di vino, quindi Francia e Spagna. Entrambi questi paesi infatti registrano delle perdite più ampie rispetto a quelle dell'Italia. Passiamo ora al Veneto e alle esportazioni di vino nella nostra regione. Negli anni il Veneto registra un costante trend positivo nel valore delle esportazioni di vino e nel 2019 si superano i 2,3 miliardi di euro, che è quasi un valore triplicato rispetto a quello di 15 anni prima, e un valore che rappresenta il 36% dell'export nazionale di vino, confermando quindi il Veneto come la prima regione in Italia nell'export di vino. Nel 2019 i mercati verso cui sono andati i vini veneti sono essenzialmente gli Stati Uniti, il Regno Unito, la Germania, che colgono oltre il 54% del valore delle esportazioni. Seguono, ma a distanza, Canada e Svizzera. Per quanto riguarda le tipologie di vino esportate, la parte più grossa, oltre la metà del valore delle esportazioni, è da attribuire al vino fermo in bottiglia. Una grossa fetta però spetta anche al vino spumante, il 39%, mentre è residuale il valore delle esportazioni di vino sfuso e di bag in box.
Vediamo ora i primi dati delle esportazioni nel 2020 e in particolare nei primi 3 trimestri, quindi nel periodo gennaio-settembre, per le prime 5 regioni italiane nell'export di vino. Nei primi 9 mesi del 2020 il Veneto ha esportato vino per un valore che supera l'1,5 miliardi di euro, più di Piemonte e Toscana messi assieme. Tuttavia le esportazioni dei primi 9 mesi del 2020 risultano in calo, inferiori rispetto alle esportazioni dei primi 9 mesi dell'anno precedente, e questo calo è del 4,3%, lo vediamo in questa slide. Il 2020 in realtà per la nostra regione era cominciato bene, vediamo infatti che nei primi 3 mesi dell'anno le esportazioni di vino in Veneto erano cresciute in valore del 7,4%, più che a livello medio nazionale. In seguito però gli effetti della pandemia si fanno vedere e il secondo trimestre registra una perdita che, spalmata su tutti i primi 6 mesi dell'anno, quindi considerando anche la performance positiva dei primi 3 mesi, fa perdere alle esportazioni venete il 3,6% in valore rispetto al primo semestre dell'anno precedente. E poi da gennaio a settembre, quindi nei 9 mesi, la variazione delle esportazioni è del meno 4,3% rispetto ai primi 9 mesi del 2019, un po' più che a livello medio nazionale. Con questa slide semplicemente riassumo quanto visto nella presentazione, quindi per guadagnare qualche minuto direi di tralasciare, e io con questo ho concluso e vi ringrazio per l'attenzione. Grazie davvero Alessandra, e ci scusiamo se stiamo correndo. Io adesso, prima di passare la parola a José Rallo, che è consigliere di amministrazione dell'ICE, nonché anche amministratore delegata di Donna Fugata, cedo un momento la parola al collega Mimmo Vita che voleva fare una comunicazione. Prego Mimmo. No, niente, velocemente, ciao a tutti. Adesso mi metto anche in video, volevo ringraziare tutti quanti, ma velocemente, ma soprattutto volevo ricordare una cosa relativamente alla signora Rallo, che ringraziamo ancora di essere con noi, una grande produttrice di vino italiano, siciliana, bravissima, ma la Rallo ha guadagnato proprio l'altro giorno al Summit of Italian Wine, mi pare lo scorso 17 dicembre, l'Excellent Wine Producer in Cina. Siccome stiamo parlando di questi temi, forse era bene ricordarlo, quindi proprio mettiamo le due cose insieme, l'Istituto per il Commercio Estero da una parte e la produzione di vino, quindi subito la parola alla signora José, grazie. E grazie a tutti voi ancora, buon Natale. Grazie Mimmo. E quindi la dottoressa José Rallo ci parlerà delle vendite di vino, anche delle vendite di vino online e dei mercati internazionali in questo difficile anno. Prego. Buongiorno a tutti, grazie. Un saluto particolare all'assessore all'agricoltura, all'onorevole Canera, ad Alberto Negro, tutti i relatori, tutti gli ospiti, non solo da parte mia ma anche da parte del presidente dell'ICE, Carlo Maria Ferro, col quale ho il piacere di collaborare da qualche mese, e speriamo davvero di poter fare sempre di più per l'economia italiana e in particolare per il mondo del vino. Mi fa veramente molto piacere partecipare a questa tavola rotonda, perché comunque il Veneto come modello organizzativo, amministrativo, imprenditoriale l'ho sempre guardato con grandissima attenzione. Anzi, devo dirvi di più. Mio padre Giacomo, fondatore di Donna Fugata, mi ha sempre detto: guarda il Veneto, guarda come sono bravi, come spendono bene i loro soldi, come si sanno organizzare bene. E oggi avete dato dimostrazione veramente di grande capacità con queste statistiche, con questa pubblica amministrazione che veramente
è di servizio alle imprese. Complimenti e grazie per questa, tra virgolette, lezione. Ecco, prima di entrare nel cuore della relazione, che comunque è molto interessante il tema che mi avete dato un po' da trattare, quello delle vendite online di vino nel mondo, vorrei fare una piccola nota statistica a monte ancora di quello che ha fatto splendidamente la Padoan. E cioè ricordiamoci che il settore del vino è quello che ha il maggior saldo della bilancia commerciale al netto delle importazioni, quindi siamo veramente importanti anche a livello di economia nazionale. Nel 2019, secondo elaborazioni dell'ICE, parlando di quote di mercato sull'export mondiale, l'Italia aveva uno share del 20%, mentre la Francia ne aveva uno del 30%. Io penso che sia lecito pensare che l'andamento del 2020 aumenterà lo share dell'Italia a scapito un po' di quello della Francia, che è stata un po' più sfortunata di noi. Come è stato questo 2020 l'abbiamo capito, è stato un anno difficile, però grazie al cielo non è stata proprio una caduta libera, perché alla fine un meno 0,2% non è proprio un dato drammatico, e in più mi piace rilevare alcuni dati positivi, che sono delle eccezioni, ma per noi sono mercati molto importanti. Il mercato tedesco ha visto un +2 in quantità e il mercato svizzero addirittura un +20 a valore. E questi per noi sono numeri veramente importanti. Andiamo a parlare però un attimo di Stati Uniti, che resta sempre il mercato dove i consumi sono i più grandi del mondo ed è anche un mercato di grande riferimento per noi. Nel primo semestre del 2020 l'export di vino italiano negli Stati Uniti ha avuto una crescita dell'1,8% rispetto al 2019 e pensiamo di poter arrivare a un +2,9% a fine anno. Quindi io direi che, considerando Stati Uniti, Germania e Svizzera, che sono sicuramente 3 dei primi nostri mercati, alla fine questo 2020 non è stata proprio una tragedia, se pensiamo che mentre noi abbiamo fatto il -2,6%, la Francia complessivamente ha fatto quasi il -18%. I nostri famosi cugini d'Oltralpe. Ma vediamo un po' di capire che cosa è successo con la pandemia in termini di cambiamento delle abitudini di consumo, delle abitudini di acquisto. Se ne parlava anche prima, un grande slancio del bio legato a un senso più attento alla salute e quindi a consumi più attenti. E dall'altro un grande esplodere delle vendite online, soprattutto anche per il vino. Questa per l'Italia è sicuramente una grande novità, perché noi eravamo un po' un fanalino di coda, ma per il resto del mondo le vendite online andavano già, diciamo, a gonfie vele. Perché dico che l'Italia non è pronta ad affrontare il mondo delle vendite online di vino e invece dobbiamo lavorarci? L'e-commerce, lo sappiamo, offre grandissime potenzialità. Dall'altro capo del web le nostre imprese possono trovare ogni giorno 1,5 miliardi di consumatori disposti a comprare online. È un canale che non possiamo permetterci di snobbare. La quota delle imprese italiane nelle transazioni online cross border è soltanto dell'1%, quindi veramente facciamo pochi affari online in generale. Solo 1/3 della nostra partecipazione al commercio estero mondiale è fatta online. Rapportandoci alle altre diciamo agli altri paesi importanti dell'Europa, le vendite online italiane rappresentano circa il 20% di quello che fanno mediamente la Gran Bretagna, la Francia e la Spagna. Quindi siamo veramente, veramente indietro. E
E veniamo in particolare al vino, cominciamo dall'Europa. Le vendite di vino online in Europa prima della pandemia crescevano tra il 10 e il 15%. Sicuramente nel 2020 questo trend si è accelerato. Ma pensiamo a questi ulteriori numeri. In Francia già nel 2019 oltre il 10% del vino veniva venduto online. Gran Bretagna e Germania sono tra il 20 e il 25% delle vendite di vino online. Quindi noi dobbiamo impararla questa lingua, dobbiamo sapere come presentarci sul canale delle vendite online. Ma vediamo a mercati ancora più grandi. Vediamo alla Cina e agli Stati Uniti. La Cina oggi è il mercato e-commerce più grande del mondo e le vendite di vino online in Cina rappresentano il 30% del totale delle vendite di vino in questo grande paese. Gli Stati Uniti, lo sappiamo, sono un mercato di riferimento a livello mondiale per l'Italia e dal punto di vista delle vendite online sono al secondo posto, dopo la Cina. Quindi è un mercato interessantissimo anche da questo punto di vista. Vediamo alcuni dei protagonisti del mercato nordamericano. Vivino, la famosa app che un po' tutti noi conosciamo, 46 milioni di utenti, 131 milioni di dollari le vendite nel 2019. Sicuramente la piattaforma più importante negli USA. Il secondo quadrimestre del 2020 è stato il quadrimestre più forte di sempre, con un trend di crescita impressionante, più 57% ad aprile, più 137 a maggio, più 140 a giugno, più 114 a luglio, più 107 ad agosto, non si sono fermati mai. E una cosa molto importante, queste note sul trend di crescita sono condivise anche da 750 e wine.com, che per esempio sottolinea anche non soltanto l'aumento delle vendite, ma anche l'aumento del numero di acquirenti, del numero di utenti che si sono rivolti agli acquisti online. Una cosa molto interessante per noi italiani è che è cresciuta per questo canale delle vendite online la spesa media per bottiglia, che ha raggiunto i 28 dollari. 28 dollari come spesa media per bottiglia, secondo me è un dato veramente, veramente interessante. Quindi gli Stati Uniti si pongono, diciamo, in cima a una classifica anche per qualità della spesa. E allora, che cosa succederà nel 2021? Ce lo dicono alcune ricerche molto importanti. Il trend di crescita delle vendite di vino online degli Stati Uniti è superiore a quello delle vendite di vino online nella Cina e nel 2021 gli Stati Uniti diventeranno il primo mercato per le vendite di vino online. Se mi permettete un piccolo volo pindarico, io questa cosa la trovo molto interessante anche per il sistema di distribuzione fisico, perché se l'online si sviluppa in questa maniera, può darsi che ci sarà una evoluzione del famoso sistema distributivo americano fondato sul three-tier system. Quindi ci potrebbero essere delle buone speranze per una modernizzazione di questo sistema distributivo. L'Italia, vabbè, è ora di cambiare. Eravamo nel 2019 con un 2-3% di vendite di vino sul canale online, probabilmente quest'anno abbiamo raddoppiato, ma dobbiamo fare molto di più. Ma quello che noi dobbiamo cambiare è la nostra testa, dobbiamo capire che il canale delle vendite online è un canale dove andare a lavorare, ma dove si lavora con un linguaggio e delle modalità e un approccio commerciale di marketing totalmente diverso dal mondo fisico. Veniamo al ruolo dell'ICE, che è quello per cui sono anche qua io oggi. L'e-commerce nell'ambito delle attività promozionali dell'ICE svolge un ruolo molto importante, in particolare nell'ambito del patto per l'export, un programma voluto dal ministro Di Maio
che coinvolge un'alleanza tra il privato, il pubblico, le istituzioni e altri attori intermedi per la promozione nel mondo del Made in Italy. Cosa ha fatto ICE in questo contesto di esplosione dell'economia digitale? Ha voluto creare sempre maggiori opportunità per le piccole e medie imprese italiane affinché siano presenti sui canali online di tutti i più importanti marketplace del mondo. Oggi 488 imprese italiane del settore del vino sono già sulle vetrine di questi grandi marketplace e di queste 387 sono online. Inutile dire che il Veneto fa come sempre la parte da leone. Un 18% di queste imprese sono aziende vitivinicole del Veneto. La Toscana ne ha un 22%, il Piemonte soltanto un 12%. L'ICE ha firmato ben 26 accordi in 13 paesi, 25 di questi sono B2C, quindi e-commerce rivolti ai consumatori, un accordo invece è B2C, il famoso accordo con Alibaba, quello che prevede un accordo con questa piattaforma che è una delle più grandi del mondo, se non la più grande del mondo, 190 paesi connessi, 26 milioni di buyer e tra questi ovviamente anche buyer attivi nel canale Horeca, che è quello che a noi interessa. Cosa comportano questi 26 accordi firmati da ICE? Consentiranno la partecipazione a oltre 5.000 aziende a marketplace con delle vetrine dedicate, con delle campagne promozionali dedicate, con delle condizioni economiche più favorevoli, perché una parte delle quote che dovrebbero sostenere le aziende viene invece sostenuta da ICE, e anche una sorta di assistenza, di formazione alle aziende. Vediamo quali sono i principali paesi in cui questi accordi andranno ad operare. Francia, Germania, Spagna e Gran Bretagna con Amazon. La Cina la affronteremo in compagnia di Alibaba, WeChat, Jidong, Food2. Poi saremo in UK, Russia, Polonia, Thailandia, Brasile, anche i monopoli di Stato in Canada. E poi ci sarà Tannico, che è presente già oggi in 18 paesi e darà spazio a 400 aziende italiane. Io vorrei chiudere con una nota di ottimismo. Penso che abbiate capito che sono una persona piuttosto combattiva, concreta, le sfide mi piacciono. Churchill ha detto: l'ottimista vede opportunità in ogni pericolo, e io aggiungo: siamo imprenditori, dobbiamo essere ottimisti, perché l'ottimismo fa parte del nostro DNA, non potrebbe essere altrimenti. Sono sicura che supereremo questa emergenza e il Made in Italy farà sempre più successo, avrà sempre più successo, tornerà grande, farà grande il nostro paese sui mercati internazionali, grazie all'impegno di tutti noi e alla nostra capacità di innovare e di trovare nuovi linguaggi per promuovere le nostre splendide realtà imprenditoriali. Grazie, buona ripresa a tutti e buone feste. Grazie Giuseppe Rallo, consigliere di amministrazione dell'ICE e anche amministratore delegata di Donna Fugata. Grazie ancora davvero. Non serve ripetere che siamo in ritardo, ma abbiamo un'ultima esposizione, questa volta però ce l'abbiamo in video, ed è quella di Francesco Scarcelli, che è responsabile del segmento vino e alcolici di Coop Italia. Prego i colleghi della regia di far partire. Buongiorno a tutti e grazie per l'invito a partecipare a questo interessante convegno. Mi dispiace non essere presente, ma purtroppo questi sono giorni difficili e pieni di impegni.
Proverò nei prossimi 10 minuti a darvi il quadro dell'andamento del vino in GDO in questo difficile 2020 e magari qualche spunto su quello che potrebbe essere il 2021. Allora, come siamo andati con le vendite? Se guardiamo i dati montante e novembre, quindi vuol dire i primi 11 mesi dell'anno, abbiamo un totale vini a più 6,5, con una differenziazione importante. Il vino in sé fa più 5,7 e parliamo di vendite a volume. Le bollicine fanno quasi il doppio, infatti contribuiscono alla categoria per quasi un più 10,2. Poi analizzeremo bene all'interno delle bollicine cosa cresce e cosa invece cala. Come si è composto questo andamento del vino nei primi 11 mesi? Partiamo da un inizio dell'anno, quindi un gennaio e inizio febbraio, che ha portato un più 1,8, quindi abbiamo iniziato bene l'anno. Poi, con tutto quello che è successo, quindi col primo lockdown, abbiamo avuto inizialmente una crescita dei vini tavola, per poi avere uno spostamento dei consumi sui vini tipici. C'è stata poi una ripresa, diciamo, un consolidamento durante la fine della primavera, l'inizio dell'estate, tornando ai volumi soliti, per poi avere di nuovo un'ulteriore crescita nella seconda parte, quindi parliamo intorno a ottobre-novembre, quando abbiamo avuto questa sorta di ulteriore lockdown che ha fatto aumentare in modo anche importante il consumo casalingo dei vini. Un dato interessante, forse uno dei più interessanti, è il discorso anche dei vini bio, perché i vini bio sono cresciuti addirittura su base montante anno del 12,5%. Quindi, sintetizzando un po' tutto, cosa possiamo dire? Che c'è stata una prima parte dell'anno decisamente condizionata dalle chiusure e dalle limitazioni agli spostamenti dovute anche appunto ai vari DPCM. Questo ha principalmente avuto delle ripercussioni sul canale ipermercato, perché erano fuori comune, quindi difficilmente raggiungibili, e di conseguenza, essendo l'ipermercato il canale dove l'assortimento è molto più ampio, c'è un'alta incidenza delle promozioni e vengono anche usati molto gli spazi espositivi per far conoscere i prodotti, diciamo che le referenze che prettamente dai ipermercati hanno sofferto maggiormente rispetto alle referenze da canali super, dove invece sappiamo che il consumo, l'utilizzo di queste piccole superfici, diciamo di quartiere, è stato molto più frequente. La Pasqua inesistente, come dicevamo prima, quindi spumanti dolci e champagne in difficoltà, mentre è andata molto bene, diciamo, i secchi e il prosecco. Poi, finito il lockdown, c'è stato alcuni segnali di ritorno alla normalità, no? Durante il periodo estivo, con la voglia di riprendere un po' la vita normale. Le persone sono tornate ad andare nei canali ipermercato, quindi conseguentemente si è aumentata molto la pressione promozionale, tant'è che sui primi 11 mesi dell'anno la pressione è rimasta invariata, quindi dal calo che c'è stato nella prima parte c'è stato un recupero importante nella seconda parte dell'anno che ha portato appunto a questa totalità invariata rispetto a, diciamo, all'inizio dell'anno. Poi c'è stata una ripresa autunnale che però ha portato dietro anche le ulteriori preoccupazioni dovute a questo secondo, chiamiamolo, lockdown, e i giochi si faranno adesso, perché sappiamo che il Natale su questa categoria è un periodo molto importante, quindi cosa succederà in queste feste, considerando anche le chiusure dei centri commerciali, la limitazione nei giornate festive e prefestive, la mancanza della galleria che portava appunto interesse e successiva per la regalistica, piuttosto che vedremo, sarà un Natale molto diverso dal solito, sperando che avvengano i volumi almeno soliti.
Cosa può fare, diciamo, adesso la GDO? La GDO, secondo me, ha il compito e il dovere di rendere un po' meno complessa per il consumatore finale la proposta di vendita del vino. Oggi c'è troppa sovrapposizione di linee di prezzo e di prodotti simili e a volte questa sovrapposizione non è più un'opportunità per il consumatore, ma rischia di diventare una mancanza di chiarezza. Un'altra cosa che la GDO dovrà fare, dovrà guidare un po' meglio la promozionalità, perché se questa è sana e guida un consumo consapevole, invita a provare nuovi prodotti, crea interesse. Se invece è eccessiva, diciamo che si crea fidelizzazione all'evento stesso della promozione dell'offerta, ma non al prodotto che si va a promozionare. Oggi, come dicevamo prima, parliamo in un canale ipermercato dalle 800 alle 1000 referenze, probabilmente sono anche troppi vini in generale e appunto queste promozioni così tanto forti servono per farli votare. Con i consumi che calano, fare scelte di razionalizzazione probabilmente sarà quello che porterà a un'efficacia migliore delle promozioni per i vini che rimarranno appunto all'interno di queste attività promozionali. Sul 2021, per andare verso la conclusione, cosa è successo? Il lockdown ci ha dato idee chiare e la GDO è diventata il primo canale di acquisto in assoluto. Come dicevamo prima, il blocco dell'Horeca e la mancanza di volumi dall'estero ha fatto conoscere la GDO a molte aziende. Quindi si riconosce, queste aziende riconoscono appunto la GDO anche una qualità fino ad oggi non percepita e noi dall'altra parte come GDO stiamo valutando l'inserimento nell'assortimento di aziende che abbiano prodotti qualitativamente importanti per qualificare anche l'assortimento verso posizionamenti un po' più alti, apprezzati e richiesti appunto dal consumatore. Quindi ci servono brand riconoscibili sia in termini di, diciamo, di nome sia in termini di valore percepito. È logico che sarà impegnativo per questi nuovi produttori conquistare delle posizioni su uno scaffale già molto affollato. Se prima il canale GDO valeva indicativamente, gli ultimi dati lo attestavano al 64% del vino venduto in Italia, ora questo numero è cresciuto esponenzialmente anche, quindi come dicevamo, per quelle imprese che stanno soffrendo il blocco delle attività commerciali, dell'Horeca soprattutto, la GDO potrà essere diciamo quel polmone e quell'elemento di compensazione per dare un po' di respiro. Oggi la GDO è già presidiata in modo importante, quindi diventerà importante anche la struttura commerciale delle aziende che ci approcciano. Oggi una struttura mista che prevede Horeca e GDO funziona, faranno fatica appunto le aziende che fino ad oggi erano concentrate solo e esclusivamente sul canale della ristorazione. Ci aspettiamo anche in un futuro nemmeno troppo lontano un aumento anche del digitale, che sia la spesa online, che sia il servizio, quindi consegna a casa. Oggi molto conterà chi in questa crisi è riuscito a dare risposte alle esigenze del consumatore, una sorta di brand equity. Il valore dell'insegna o della marca oggi se c'è stata diciamo nel momento di bisogno. Questa diciamo che è stata una crisi prima sanitaria, lo è tuttora, e successivamente economica e quindi ci terrà compagnia per ancora del tempo e lascerà il segno e cambierà anche alcune abitudini proprio sociali, quotidiane, dal lavoro alla vita scolastica, alla vita di tutti i giorni. Quindi ogni ambito della quotidianità delle persone subirà degli impatti. Il cibo e come acquistarlo sarà anche uno di questi. Ci saranno nuove anche metodologie. Diciamo che per concludere definitivamente ci saranno alcune situazioni che ipotizziamo che nel 2021 torneranno ai loro
effetti pre-Covid, quindi riprenderanno i trend storici. Altre situazioni che avranno subito un'accelerazione e chiederanno nei prossimi mesi un medesimo comportamento da parte degli attori, quindi bisognerà seguirle in modo molto attento. Ed altre ancora che oggi sono poco leggibili, e quindi queste valutazioni necessiteranno di valutazioni successive, ma come in tutte le cose, chi per primo arriverà alla decisione giusta beneficerà anche del vantaggio di cui godono appunto sempre i primi. Spero di avervi dato un quadro completo, il più completo possibile, su quello che è successo in CDO nel 2020 e un auspicio per quello che potrebbe essere un 2021, speriamo, in cui si possa tornare velocemente a una normalità della vita quotidiana. Ne approfitto per augurarvi felici e serene feste e vi saluto e ci sarà modo di vederci successivamente. Buona giornata e auguri. Bene, ricordo che l'intervento completo di Francesco Scarcelli, che è responsabile della linea alcolici e vino di Coop Italia, è disponibile sul canale YouTube di Veneto Agricoltura. Questa era un po' una sintesi. Ricordo anche che le slide l'ho già ricordato, ma lo ripeto, il link per scaricare le slide di oggi è disponibile, se entrate nella chat lo trovate. E anche un'altra cosa volevo dire, che c'è scritto Stefano Andrea Battistella del consorzio, che abbiamo un po' tagliato, è vero, siamo andati un po' di fretta e soprattutto l'argomento delle rivendicazioni di uva non è stato approfondito in maniera adeguata. Ci scusiamo, andiamo verso la conclusione, però io vedo anche il professor Giacomini, che non so se mi sta ascoltando, professore di Università di Parma, ma anche presidente di Cantina Sociale del Veneto Orientale, che saluto intanto. Caro Renzo, ti vedo con piacere, ho visto tanti amici con piacere, ma ti ascolto, va bene? Ecco, solo questo. L'unica cosa che ho osservato e con grande interesse è che il nostro nuovo assessore si è reso conto dell'importanza che i consorzi di tutela del Veneto facciano una politica coordinata tra di loro. Anche perché vedendo una delle tabelle dove si vedeva la dimensione dei consorzi, io mi domando effettivamente come mai sono state fatte dei riconoscimenti di DOC, diciamo, che hanno delle dimensioni assolutamente insignificanti, e pur tuttavia questi sono presenti sul mercato e pur tuttavia non c'è un minimo di coordinamento nella loro attività. Quindi questa osservazione dell'assessore secondo me è un'osservazione che potrà avere un grande risultato stabilendo dei rapporti, diciamo, di collaborazione, di coordinamento tra le diverse azioni di questi consorzi. Per il resto tanti auguri e congratulazioni per questo il terzo trittico, no? Che rientra nella tradizione che è cominciata tanti anni fa. Può ricordarlo, professore, quanti anni fa abbiamo iniziato? Tanti anni fa. Abbiamo cominciato perfino con Agricoltura delle Venezie, no? Sì, esattamente. Che nessuno ormai più ricorda, eppure è stata un'organizzazione che ha dato tanto in termini anche culturali per l'agricoltura italiana e per l'agricoltura veneta. Grazie professore. Ricordo con l'occasione che uno degli incontri del trittico, che è quello di agosto sulle previsioni vendemmiali, quest'anno si è svolta la 45esima edizione. 45esima edizione, il professor Giacomini l'ha vista nascere, ovviamente. Sì, va bene. Grazie professore, grazie. Se non ci sono altri interventi in chat, mi pare di non vedere, io colgo davvero l'occasione per ringraziare tutti i partecipanti a questo incontro, augurando a tutti buone feste, che sia il prossimo anno un anno migliore di questo che si sta chiudendo, e un arrivederci quindi a giugno con il primo focus del trittico vitivinicolo
2021, ovviamente. Grazie ancora e un arrivederci a tutti. A presto. Grazie. Buon Natale, buon anno, auguri. Grazie. Ciao a tutti, ciao ciao. Auguri a tutti. Auguri. Grazie. Grazie. Auguri, Grazie, auguri. Congratulazioni per il lavoro fatto, grazie. Grazie professore. Ciao Rizzo.